Claudicante, zoppia ininfluente, sbandamento confuso, vertigine abissale. Claudicante, l'anima, nella spirale dell'abbandono, si aggrappa al braccio dell'umore, ritrova, lucciola nel dolore. Lanterna di uscita, in rami alti di cielo, la strada interrotta segue ciottoli rotondi, briciole di pane d'amore, tra i sassi accoglienti. Claudicante, non arrancò nel custodire il bagaglio della gioia di te, della tua gioia di me.